Sabato 6 luglio a San Giacomo di Veglia, in via Isonzo, vicino all'esistente erogatore di latte, si è inaugurato il primo impianto pubblico per la distribuzione di acqua affinata, controllata e gassata. La casetta dell'acqua del sindaco. Sì, la casetta dell'acqua del sindaco in realtà è un servizio che l'amministrazione comunale ha deciso di dare alla cittadinanza proprio perché il costo dell'acqua è un costo importante e soprattutto per andare incontro alle esigenze delle famiglie abbiamo dotato innanzitutto, questa è la prima casetta, ne faremo altre, saranno in tutto 3, ma fatte queste appena avremo la disponibilità abbiamo deciso di metterne altre 2 a nord della città, quindi di servire di questo importante servizio tutta la cittadinanza di Vittorio Veneto e soprattutto i quartieri. Si parla di risparmio per le famiglie, quanto costerà quest'acqua? Quest'acqua costerà 5 centesimi quella frizzante e 2 centesimi quella normale. Un risparmio per le famiglie ma anche un costo per la comunità, cosa costeranno queste casette? Queste casette costano 20.000 euro a casetta, però dobbiamo dire che grazie al ricarico che viene fatto di pochi centesimi sull'acqua, alla fine non costeranno nulla, anzi porterà utile al comune che poi andrà a investirlo sul sociale. Una cosa importante è la sicurezza dell'acqua. Come funzionano i controlli, come avvengono? Questa innanzitutto è acqua dell'acquedotto. Ricordo che le prese d'acqua che si trovano a nord della città, in particolare a San Floriano, danno un'acqua straordinariamente importante e buona, viene controllata 2 volte ogni 2 giorni dal Consorzio Bonifica Sinistra Piave, quindi l'analisi dell'acqua è fatta ogni 2 giorni, a differenza invece dell'acqua che si trova in commercio che ha minimo 3, 4, 5 anni.